Ammigliamo il ventissimo San Giorgio, nostro protettore, la tua magnanima generosità, quando un giovane per prepararti a un glorioso martirio, vendesti i riti i patrimoni in Cappadocia e le dispezzasti ricavano i poveri e gli schiavi per l'amore di Gesù Cristo. Degna di ripetarci il distacco dalle cose terrene, la compassione verso i poveri soprattutto, la liberazione dei vizi e dei peccati che con tanta forza gli spingono la perdizione. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Ammigliamo il ventissimo San Giorgio, nostro protettore, la tua forza d'animo contro l'imperatore Diocleziano. Non solo con forza condannasti l'approvazione d'animo della corte, di mettere in atto ogni tentativo per distruggere la fede cristiana. Per buona grazia, non puoi, Signore, armoni, coraggio e buon zello, o che mi fermezze e costanza e soffrire ogni tribolazione per vincere ogni male. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Ammigliamo il ventissimo San Giorgio, nostro protettore, il tuo coraggio e la tua fordezza nel sostenere il tormento del martirio. O dando la tua magnanina costanza da non cedere mai ai musici e ai minacce del pirando imperatore. O chiedici la grazia di sopportare ogni prova per la santa fede di Gesù Cristo, la sola che ha vinto e sempre vincerà il mondo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Ammigliamo il ventissimo San Giorgio, nostro protettore, la tua ardente carità che ti ha portato a dare la vita per Gesù Cristo. Con primo desiderio tu volesti subire il martirio per restare sempre fedele al Salvatore Gesù. e la grazia con cui egli ti sostende in quell'ora suprema. Venendo di quella palla del martirio, tienici un vero atto di amore a Dio nel momento della nostra morte. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Ammigliamo il ventissimo San Giorgio, nostro protettore, la tua benigantissima pietà per la salvezza del prossimo. Moreno, tu pregasti Dio di perdonare a quella cieca gente che inveniva contro di te. Per quelle grazie con cui il Signore avvalorò le tue pregliele, oggi è vicino da una rosa dolcezza verso coloro che in vari modo ci hanno offeso. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Grazie. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Grazie. Grazie. Grazie.